Ciao a tutti, siete sicuri di volerla imparare? Beh, vi do una buona notizia, è molto facile. Cominciamo dalla mano destra e parlerò in italiano perché questa canzone sta spopolando soprattutto in Brasile, Spagna e Italia e siccome sono italianissimo volentieri parlo nella mia lingua sperando che tutti mi capiscano. Cominciamo dalla mano destra, dicevo Si, poi c'è il La diesis, Sol diesis e Si, facciamo da capo, Si, La diesis, Sol diesis e Si alternati Si, La diesis, Si, Re diesis, Si, La diesis, Sol diesis, Si, La diesis, Si, Re diesis e Si. Vedete che la melodia ruota tutto intorno alla nota Si, dal resto la canzone è in Si maggiore e con tre o quattro note si fa tutto. Eccola qui, Eccola qui, La diesis, Sol diesis, Si, La diesis, Sol diesis e Si, Si, La diesis, Sol diesis e Si. E questa è la mano destra. Poi giungeremo anche una parte più difficile magari per quelli un po' più esperti, ma adesso stiamo sul semplice. L'accompagnamento è fatto di quattro accordi. Accordi che noi prenderemo semplicemente con due note, quindi con un bicordo. Il primo accordo è Si maggiore e noi lo suoneremo con due note, Si e Re diesis. Il secondo è Fa diesis e noi lo prenderemo con il Fa e il Do diesis. Quindi prima il Si, Si e Re diesis. Poi il Fa diesis, Fa e Do diesis. Il terzo, e siamo già a metà, è il Sol diesis minore. Che noi suoneremo semplicemente con il Sol diesis e il Si. Quindi dall'inizio, Si, Si e Re diesis. Fa diesis, Fa e Do diesis. Sol diesis minore. Sol diesis e Si. Manca l'ultimo, che è il Mi. Mi e Si. Quindi da capo, Si, Si e Re diesis. Fa diesis, Fa e Do diesis. Sol diesis minore. Sol diesis e Si. E per finire, Mi. Mi e Si. Si. Fa diesis. Sol diesis minore. Mi e Mi. Mettendo insieme. Mettendo insieme. Niente paura. Io mi limito a ripetere due volte, in controtempo, ogni accordo. Ma se non riuscite, potete farlo anche a tempo. Certo che in controtempo è più efficace. E adesso il ritornello, sempre molto facile, non starò a fare nota per nota. Seste. Ed ecco la scaletta che vi strapperà gli applausi. Mi, Fa diesis, Sol diesis, Si, Do diesis, Re diesis, Mi, Fa diesis, Sol diesis e Si. Eccola qui. Più svelte che potete. Io mi fermo qua. Buon lavoro a tutti, buon anno, buon divertimento. Buon anno. Buon divertimento. Buon anno, buon anno, buon anno, buon anno.